La piramide del successo di John Wooden è il capolavoro di anni e anni di studi sulla leadership di un semplice uomo che è riuscito da niente a far vincere 10 titoli consecutivi alla squadra universitaria che allenava. Il grande John Wooden ci ha lasciato qualche anno fa, ma ci ha lasciato il suo più grande insegnamento, che è la sua definizione di successo. Il successo è pace per la mente, perché sappiamo che in tutto quello che abbiamo fatto abbiamo dato il massimo, ed è quella sensazione di aver dato tutto che è la gratificazione di successo più grande. Questa bellissima definizione di successo è collegata alla piramide del successo, questa figura architettonica costituita da 15 blocchi. Ogni blocco sostiene quello successivo, ovvero quello posizionato sopra, e nessun pezzo è messo a caso. Il concetto legato alla piramide è che solamente nel momento in cui avremo tutti i blocchi, tutte le caratteristiche inserite all'interno dei blocchi, allora sì potremo aspirare al successo come persone, come allenatori, come giocatori. I due blocchi laterali della base sono le colonne portanti di tutta la piramide, infatti sono entusiasmo e lavoro duro. Gli altri blocchi che completano la base sono amicizia, intesa come rispetto e fiducia, lealtà e cooperazione. E per poter cominciare ad aspirare al successo, cominciare ad aspirare ad arrivare all'apice, è da questi blocchi e da queste caratteristiche che dobbiamo cominciare a lavorare. Il cuore della piramide è costituito per prima cosa dall'autocontrollo, la capacità di essere ricettivi nell'imparare di continuo qualcosa di nuovo, avere iniziativa e continuare a fare anche nel momento in cui le situazioni sono difficili. Riuscendo a lavorare su queste caratteristiche così importanti sulla formazione del nostro carattere, potremo passare al livello successivo, in cui troveremo l'importanza di avere una condizione fisica e mentale ottimale, di avere l'abilità di padroneggiare ciò che facciamo e lo spirito di squadra. Con queste tre fondamentali caratteristiche potremo poi aspirare all'apice, passando per equità e confidenza, che vanno a creare le condizioni ottimali per diventare un grande competitivo, ovvero colui che nelle sfide più importanti riesce a diventare la miglior versione di se stesso. La bellezza di tutto questo è che John Wooden definisce come la malta di tutta la piramide la fede e la pazienza, perché per quanto si possa aspirare al successo e per quanto si possa avere e riuscire a completare tutti i blocchi, ci vorrà del tempo e continuare a credere che quello che si sta facendo porterà a un risultato importante. Studiando la piramide vi renderete conto quanto applicabile sia in qualsiasi contesto, in contesto di squadra fra i giocatori, fra i ragazzi, in contesti come personale degli allenatori o di staff degli allenatori. E ricordiamo che una squadra non significa solo sacrificarsi per l'alto, ma bensì sacrificarsi per l'obiettivo di tutti. La piramide dell'insegnamento del successo nello sport è lo strumento con la S maiuscola per noi allenatori. La piramide dell'insegnamento dello sport. La piramide del mamma mia che nome lungo. È stata creata partendo dalla piramide del successo di John Wooden, con la differenza che è per gli allenatori. Sono 5 livelli che vanno a creare questa piramide, in cui su ogni livello vi sono differenti caratteristiche, differenti aspetti. Al primo livello ci sono tutte quelle caratteristiche che riguardano la creazione, diciamo, di un legame con chi alleniamo, l'importanza di creare appunto un legame che vada oltre il solo fatto allenatore e giocatore. Nel secondo livello si parla invece dell'importanza per l'allenatore di formarsi. Nel terzo livello, che è il cuore della piramide, c'è tutta la parte di comprensione emotiva, dove noi allenatori abbiamo bisogno più di qualche volta di, diciamo, comprendere lo stato emotivo dei ragazzi. Gli ultimi due livelli sono quelli che riguardano l'esempio, perché per insegnare, per allenare, c'è bisogno che noi per primi allenatori diamo un esempio, diamo una direzione. Tutti noi vogliamo dare la possibilità ai ragazzi appena arrivati di riuscire a crescere e magari arrivare alla pari di ragazzi che già da tempo che giocano. Non è facile e spesso durante l'allenamento il pallone gli viene passato poche volte, spesso sono ai margini del gioco, eccetera eccetera. La soluzione potrebbe essere fare dei giochi in cui solamente loro, solamente questi ragazzi che devono ancora crescere, possono fare punto. Immaginate squadra contro squadra in qualsiasi gioco, rugby, calcio, basket o quello che volete voi. Gli unici ragazzi che possono fare punto sono quelli con la canotta di un colore diverso. In questo caso appunto metteremo la canotta ai ragazzi che vogliamo che crescano. Di conseguenza tutta la squadra, tutti i componenti della squadra si adopereranno per passare la palla loro, e di conseguenza questi ragazzi con la canotta di colore diverso, avendo questa grande responsabilità di poter fare punto, si sentiranno molto più partecipi del gioco, cercheranno di entrare molto di più nel gioco. Fatemi sapere quando lo provate come va. Se abbiamo la fortuna di avere un buon numero di ragazzi, possiamo già intravedere magari un gruppetto con una qualità e un gruppetto con un'altra qualità. Mi ricordo la prima volta che ho lasciato far fare le squadre di allenamento ai ragazzi, non mi ricordo per qual motivo, ma comunque non avevo tempo di farlo e li ho lasciati fare loro, e è stata la volta in cui ho capito che non avevo capito niente. La cosa interessantissima è che mentre i ragazzi facevano le squadre pensavo sì, ma forse è meglio quello metterlo dall'altra parte, quello troppo forte per essere contro l'altro e così via, ma
ma alla fin fine i ragazzi hanno creato due squadre talmente equilibrate che è stato forse uno dei migliori allenamenti che abbia mai fatto. Per questo quando sento certi discorsi del fatto io faccio 2 volte a settimana squadre equilibrate, una volta a settimana squadre di livello, io faccio tutte squadre di livello, poi il sabato per la partita faccio squadre equilibrate, o tutti i ragionamenti del genere, mi viene su, in Veneto si dice, i grisoeoni. Non vi sto a spiegare cosa. Il concetto è questo: se ci concentriamo su tutte queste cose, livello, qualità e cose del genere, non ci concentriamo su qualcosa di importantissimo, ovvero l'osservazione in primis e la possibilità di far sviluppare autostima e fiducia nei ragazzi. Perché se io ho un Ronaldo in squadra, ma uno non ho la capacità di osservazione e 2 lo faccio giocare sempre con quelli scarsi, non è stupido, e quindi vedendosi di continuo confrontarsi con ragazzi scarsi non avrà mai la possibilità di sviluppare autostima, fiducia, resilienza, magari confrontandosi con qualcuno un po' più forte di lui. Facciamo fare le squadre ai ragazzi, perché così avremo molto più tempo da dedicare alle cose veramente importanti. Il più grande problema dei allenatori nel gestire la vittoria e la sconfitta è che non abbiamo ben chiaro l'obiettivo. Certo, chiunque a fine partita è felice se il punteggio è a favore della sua squadra. Sta di fatto che comunque non possiamo basare o valutare l'apprendimento dei ragazzi su dei numeri appesi su un cartellone. Avere chiaro l'obiettivo ci dà la possibilità di guardare la partita in maniera differente, ci dà la possibilità di concentrarci solamente sulle cose utili. Se abbiamo allenato l'attacco quella settimana, andremo a valutare durante la partita quel tipo di apprendimento. Se abbiamo invece allenato la difesa, andremo a valutare quel tipo di apprendimento su quel particolare argomento. Tutto sarà molto più chiaro in primis per i ragazzi, perché le nostre parole avranno un senso, avranno un filo logico con quello fatto durante la settimana. Certo, non è facile e magari qualcuno potrebbe dire che è un qualcosa di banale o inutile. Vi invito a provare e a vedere quanto più semplice e chiaro sia per i ragazzi riuscire ad imparare, e ovviamente anche per noi allenatori allenare. Molte volte i ragazzi subiscono lo stress dei non allenatori e piuttosto che puntare il dito sulla persona dovremmo aprire gli occhi e capire e vedere in quale ambiente è inserito questo allenatore. Nel libro Dining for a Paycheck, per quanto si parli di mondo del lavoro, mondo imprenditoriale, i problemi che vengono affrontati sono situazioni che troviamo tutti i giorni nei nostri campi sportivi. Scarsa libertà di prendere decisioni, scarsa libertà di scelta, mentalità rivolta al risultato, basso livello di comunicazione tra di noi allenatori e tra i club e gli allenatori. Se creiamo un ambiente in cui gli allenatori non sono liberi di mettere in pratica le proprie idee, allora lo stress aumenterà in modo considerevole. Se a questo aggiungiamo la scarsa comunicazione tra i non allenatori, ma anche tra, diciamo, i club e la società verso gli allenatori, che potrebbe essere interpretato come: se non mi parlano vuol dire che non mi considerano, vuol dire che non sono importante, allora abbiamo tutto per fare in modo che l'allenatore trasmetta lo stress verso i ragazzi e soprattutto che le motivazioni calino. Sono considerazioni da farsi, perché qualcuno molto più bravo di me una volta ha detto che bisogna partire facendosi le domande giuste. È normale pensare che noi allenatori nei confronti di bambini e ragazzi siamo il leader del gruppo. È da fare attenzione però ad alcuni aspetti di dinamiche di gruppo e leadership per non incappare in brutti scherzi. Come possiamo diventare il leader di cui i bambini e ragazzi hanno bisogno? Punto primo, facciamo attenzione al modo autoritario con cui ci poniamo verso una squadra che alleniamo per la prima volta, perché sì, noi siamo allenatore, ma sono loro che ci danno il titolo da leader, perché non si è mai visto un leader senza seguaci. Altri aspetti su cui riflettere è il fatto che un leader è ritenuto tale se con i suoi comportamenti fa capire di proteggere il gruppo. Viene riconosciuto leader chi introduce qualcosa di nuovo, chi è innovativo, chi fa capire di prendersi delle responsabilità, perché trasmette fiducia. Leader è chi distribuisce risorse, e l'esempio banale è il fatto che a un ragazzino manca la maglia per allenamento, se l'allenatore è il primo a offrirgliene una, ovviamente è un punto in più nella formazione della sua immagine da leader. Tutti i comportamenti che sono importanti da tenere a mente per essere il leader di cui bambini e ragazzi che alleniamo hanno bisogno. Il grande John Wooden aveva la capacità di motivare i propri giocatori sempre con lo stesso obiettivo: date il vostro massimo. Con queste poche parole, per qualcuno magari banali, non metteva pressione, creava un ambiente con un clima disteso e sereno e dava spazio alla creatività dei propri ragazzi. Era un obiettivo orientato al compito, che dava la possibilità di migliorare e di imparare ai propri ragazzi, che non creava rivalità fra di loro, perché l'unica competizione che un ragazzo, che un giocatore poteva avere con questo obiettivo era con se stesso. La semplicità con cui questo allenatore maneggiava con poche parole concetti così ricchi di contenuto è il motivo per cui le sue squadre vincevano così tanto. Difficilmente ci sono stati giocatori che non hanno gradito Wooden, anzi i migliori atleti facevano una gara per riuscire a iscriversi nell'università dello UCLA e poter essere allenati da questo grande uomo.
Cerchiamo tutti di smorzare gli animi quando i ragazzi cominciano a dirsi su parole fra di loro, quando magari le cose non stanno andando benissimo, perché ovviamente sappiamo che più uniti sono i ragazzi, meglio ovviamente poi verrà fuori tutto. Insegnare questo concetto comunque non è facile, cioè sbagliare non sta a significare che un ragazzo non si stia impegnando. Se passa il messaggio che nel momento in cui qualcuno sbaglia sta a significare invece che si sta impegnando, allora possiamo tirare un sospiro di sollievo, come quando si fa il gol decisivo o il punto della partita. Molti ragazzi pensano che quando un compagno di squadra sbaglia sta a significare che si sta impegnando, e magari è una cosa che capita anche a te. Per questo secondo me l'unica soluzione che abbiamo noi allenatori è quella di tacere queste dicerie, anzi farci noi portavoce di messaggi positivi e propositivi nel momento in cui un compagno di squadra sbaglia.